Siracusa sorpreso dalle volanti a rubare benzina da un'auto parcheggiata, denunciato quarantenne. Prosegue l'attività di intensificazione dei servizi di controllo del territorio di contrasto alla criminalità diffusa disposta dal questore di Siracusa Benedetto Sanna e attuata dagli operatori delle volanti. Il personale della Polizia di Stato ha denunciato un seracusano di 40 anni, quest'ultimo è stato colto in fraganza di reato mentre è tentato di rubare la benzina da un'autovettura parcheggiata in via Tisia. Il pronto intervento degli uomini della Polizia di Stato ha permesso di bloccare e denunciare il ladro. L'uomo sottoposto a perquisizione è stato denunciato anche per porto di Arnesi atto allo scasso poiché è trovato in possesso di un giravite e di un cutter. Sempre nell'ambito di predisposti servizi di controllo a coloro che sono sottoposti a misure limitative della libertà personale, agente della volante hanno denunciato un seracusano di 25 anni che nonostante fosse sottoposto al regime degli arresti domiciliari è stato sorpreso fuori dalla sua abitazione. A Priolo, agente del commissariato hanno denunciato un uomo di 49 anni e un giovane di 32 per il reato di porto di armi o oggetti atti ad offendere. Gli stessi a seguito di un controllo su strada sono stati trovati in possesso di due bastoni.